C'era una volta in Italia. C'era una volta in Italia, c'era chi nell'Italia credeva, chi l'Italia amava, il bel paese lo chiamava, dal mare ai monti, ai laghi e ai boschi, tante le bellezze naturali, tante e insuperabili, un patrimonio artistico e storico come nessun altro. Perché il più imponente e ricco al mondo, che nel vederlo ti incanta. Questo è il paese delle meraviglie, da tutti invidiato, da noi tanto amato. La bella Italia unita si credeva, unita sotto un'unica bandiera. Tante per questo le lotte, tante le battaglie, tanti i morti e i martiri, quelli poi non si contano. Loro han fatto la storia, loro han fatto dell'Italia un mito, un'Italia da amare e per essa, se serve, morire. Oggi però il mito è morto, Attila è tornato e la parte peggiore di sé ha scatenato. Non più vestito di stracci, non più barbaro, la sua immagine ha modificato e in giacca e cravatta il più s'è presentato, cambiando anche il suo nome e un vitello d'oro ha forgiato. Adesso s'è inchinato e in delirio d'onnipotenza sul sacro suolo ha marciato distruggendo, calpestando, arruolando uomini di potere avidi e corrotti, con i quali ha stretto un patto scellerato, e da nord a sud l'intero paese in combutta han devastato, mettendolo a ferro e fuoco. Di armi però non ha fatto uso, questa volta non ne ha avuto bisogno, nelle loro menti avvelenandole si è insinuato. E per 30 denari l'Italia han venduto, ma che dico svenduto. E c'è chi ancora le dà importanza, di fatto di noi tutti si fan beffe quando appaiono in TV. E sghignazzano e ridono sfacciatamente, con le loro false scuse, le tante ed enormi sciocchezze, quei volti induriti, quei cuori di pietra. Si rimpallano le colpe, le responsabilità. Oh, non siamo stati noi, è colpa della crisi. Ma chi l'ha scatenata? Loro. Loro l'han prodotta anziché produrre PIL, pensando non al paese ma al proprio tornaconto, e nel guardarli il dolore è profondo. Come han potuto? Quale follia? Perché, io dico, dover sopportare ancora? Dovrebbero sparire, tanto è grande e grave il loro misfatto. Colpita al cuore, oggi l'Italia tradita, offesa, davanti al mondo intero umiliata, piange, piangono i suoi figli, a morte, una volta il popolo avrebbe gridato, a morte i traditori, che giustizia sia fatta una volta per tutte. Lo Stato di diritto soffocato, giustizia chiediamo, giustizia gridiamo e con il sangue l'onta laviamo. E oggi? Oggi no, non è più così. Lontani ormai quei giorni in cui Fratelli d'Italia, l'Italia cantava, un'Italia pronta a dare battaglia. Cinta dall'elmo di Scipio, simbolo di grande vittoria, come quella che fu di Scipione, il grande condottiero romano, quella di Legnano, come l'inno stesso recita, e i tanti comuni fino ad allora rivali, per amor di patria, coesi, uniti in un solo credo, un unico grande grido, libertà, vittoria, cacciare il nemico, riprendersi il paese. E che grande vittoria fu quella di allora, e i figli e i padri immolati non lo furono invano. Perché speranza portò la vittoria, speranza nei cuori, in un futuro migliore, e così fu. Un'Italia migliore, un paese coeso. Ed oggi, oggi no, oggi il mito è morto, con esso l'amore di patria. Non un grido si leva da quest'Italia depressa, stanca, malata, ma soprattutto tradita, tradita proprio da coloro in cui credeva, da quelli in cui sperava. Attila, oggi italiano, è tornato, ed ha vinto, e il nord ed il sud ha di nuovo diviso. Ah, se solo ci vedessero, se solo ci sentissero i tanti morti, i martiri che nel paese han creduto e dal seme dell'odio liberato. Oggi l'odio è tornato, non più Fratelli d'Italia, ma nemici pronti a scendere a patti con l'uno o con l'altro per pochi denari. Piangono i nostri morti, gemono, si disperano. Mi pare di udirli passandogli accanto nelle loro tombe al camposanto. Le urla, la rabbia, il silenzio è assordante. C'è ancora speranza, ma qui o si fa l'Italia o si muore. Oggi come non mai la frase è attuale. Risorgi Italia, risorgi o muori. Per i tuoi giovani figli che se ne vogliono andare, lasciare il paese, tornare a emigrare. I figli di mamma, le menti migliori. Sarebbe l'errore più grande lasciarli scappare. Il nemico di oggi è chi ci governa. Che vadano i figli e si portino i padri, zavorra pesante, che sempre di più affonda l'Italia ormai impoverita. Ci han derubati e si sono arricchiti. Le marce radici che siano divelte, bruciate.
Rinnoviamo le zolle, rendiamole sane, giovani, fresche. E ai figli di mamma onesti e sinceri, io dico, prendete coraggio, facciamoli neri, che siano cacciati e si portino dietro i loro 30 sporchi denari per niente sudati e ad intere famiglie sottratti. Di loro l'Italia può farne anche a meno. Rifacciamo dell'Italia un paese sincero, via i partiti, via le fazioni. Io ho un sogno. Qualcuno a gran voce gridava e quel grido da mano feroce stroncato. Facciamolo nostro, che sia d'esempio, e uniti gridiamo, noi abbiamo un sogno, una nuova bella Italia unita, coesa, più forte, un'Italia da amare e servire. Dei vecchi modelli malati facciamone a meno, che siano bruciati. E voi campane suonate più forte, come faceste allora, suonate, tuonate, a che risorga l'Italia, risorga con Dio. Uniti con Dio si può, e se Egli è con noi allora non più c'era una volta l'Italia, ma l'Italia c'è ancora, ci sarà nuova alba, seguirà nuova aurora.